Io sono Massimiliano Mazzei e la slam poetry non la so fare. Ma perché scrivo le rime con la penna, le digito, le libero sul mare, ma le leggo? Cioè, con i fogli sul leggio è tutta un'altra cosa. Ma perché mi caco sotto che me le scordo come un pisello, un moscio, ma con 24.000 baci si rialza. E vado dritto al centro della questione. Se esiste una questione da affrontare, se i testi è meglio lasciarli in riva al mare o alla deriva, imbottigliati tra mille flutti, con mille pesci che gli fanno da corteo e che li leggono e li rileggono, oppure no? Forse è meglio impararli a memoria e mandar giù la storia che altrimenti non è vera slam, come la fanno gli slamisti d'America o gli islamisti d'Arabia, e declamarli con rabbia che colpisce l'astante, distante, l'istante che capisco che funziona e mi rilasso, col rischio che dimentichi il mio filo e perda il passo con il resto del discorso. Sì. E mi sono perso. Vabbè, è improvviso. Inizio a raccontare di una storia di prigione della lingua, di traduzione finta, di tradizione spinta dal rimare con l'hip hop con davanti un 7.30. Non mi rappresenta. A me che sono cresciuto con Leopardi, con Manzoni, Pirandello e Rosa Croce, senza pace butto giù tutto quello che viene su dall'intestino e sale anche il budino dalla pancia, stomaco, fegato e reni, neri come inchiostro sulla carta, che mi porto sempre appresso per paura, paura di fallire, di dimenticare, di perdere il coraggio, con un assaggio sbiadito di memoria, pensiero che alla mente mi dà noia palate. E non dimenticate di restare ad ascoltare ciò che dicono i poeti, che pure se non si capisce un cazzo, c'entra sempre il tristo mietitore che rapisce la mia anima pelosa, riottosa, desiderosa di leggere dal foglio queste rime, che se sbaglio e mi impapocchio, che figura, e mi illumino di merda, cospargo il capo di cenere e aspetto una Venere che giunga al mio cospetto e che mi apra, sotto la panca, la capra è stanca.